Ciao sono Golkenji e oggi giochiamo a Left 4 Dead 2 Quindi Allora, sono riuscito ad arrivare al punto sicuro E quindi iniziamo la terza parte e vediamo che succede Allora, kit Andiamo a carne e mozze Munizioni ne abbiamo Non me Oh Oh Nient'altro? Oh Cacca che quanti sono Quanti siete? Qualcuno dammi la mano? Grazie Bravi, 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 bravi Andiamo avanti Ah, avvicinando Ah, ok, ok, va bene Non mi serve Muori Di qua Vediamo, ciao, ciao, ciao Muori Non mi sparare Andiamo su Mi piace il carne e mozze, mi piace il carne e mozze Facciamo Oh Per il tipo ofco Oh Oh Scusa Ah, per fuori Speriamo a salire sulle scale Vediamo se c'è un bel negozio di Sexy shot Qualcuno E' un manettino E' un manettino E' un manettino Noi siamo... Devo tenersi un po' di polpi per dopo perché... Vado di... di piedi di porco. Reloading! Chi c'è? Guarda, non ti faccio neanche arrivare. Arma, no, non mi serve. Oh, mio Dio. Cane mozzo. E toglieteli! Reloading! Reloading! Proviamo a scendere di sotto, ragazzi. Dove si... Vediamo se c'è qualcosa di bello. Fucile, no, non mi serve. Va bene, canne mozzo per ora. Centro di vocazione, dov'è? Di qua? Reloading! Ok... Andiamola subito. Non so se si sente male. Va bene. Mi dà un po' di vita, però. Mi fa anche sparare più in fretta. Bene. Ecco qua c'è. Dicessi. C'è qualcosa di interessante. Ciao. Scusa se ti è rotto mentre cagavi. Va bene. Va bene. Usciamo da qua che è troppo scuro. Allora. Allora. Non so. Dove è meglio andare. No, no, no. Salta avanti. Grazie. Manichini. Manichino. Ok. Allora. Come c'è qua? Oh, un kit. Non ci serve. Dove andiamo? Ah, lì qua. Sì. Di qua. Ragazzi, di qua, di qua. Forse mi cambierà l'arma. Grazie. C'è qualcuno qua dentro. Ho visto. No. No, la switch. No. Non devo farlo. Non devo farlo. Ok, adesso mi serve. Dove? Potremmo necessarli. Oh, sì. Posto? Bene. Andiamo. Come on, baby. Come on, baby. Un po' di pistolazzo. Ah, no. Ma quella è dove arrivo. Proviamo ad andare di qua. Mano, io odio queste cose. Ehi, defib unità qui. Ah, munizione. Vale. Oh. Dove... Dove cacchio è arrivata? Ok. Non sarò dove andare di qua. No, non eserò. No, non eserò. Il sedio. Boh. Boomer. Sapevo che c'era anche in questo episodio. Intravedo qualcosa che non mi piace. Va bene. Kit Medi. Va bene. Scusiamo. C'era lì. Oh, mer. Non c'è più aree. Oh, mio Dio. Reloadi. Sì, sì, veloce, veloce. Faccio tutti i cuori. So che morirò, ma... Io e il mio piede di porco. Li faremo fuori tutti. No. Grazie. Devo disattivare. Oh, porca. No. No. Ho bisogno di girare l'allarme. Eh. Togli ieri, dalle. Palle. Largo, largo. Fate largo. Ambulanza. Non si disattiva Ok Bene L'abbiamo scampata bella Spitta Hai mangiato pesante Ok grazie Cosa stai facendo tu Uscita Molotov Mi servirà Molotov è venuto Molotov è venuto Vediamo Reloading Non mi sparare però Bello che ho aspettato fino adesso Ok qua non si passa Reloading No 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 ti ce n'è Ringrazio Mico Grazie Non è che una granata Vediamo così Fai stifo Fai stifo Dove è il punto di salvataggio Dove è il punto di salvataggio? Vorrei che mi uccidesse proprio adesso Che ho fatto tanto di quella strada Oh è il mission center Quindi è là sotto È là sotto È là sotto Via Via No mi sa che non era qua Ecco qui Si sta bene Si sta bene Oh scusa No Sì Non vedono niente Mettiamo Andiamo Distinto Oh Oh Ok Verremo a stare a posto Tutti morti Dovremo a caparsela da soli Eh Però da dove asciamo Charger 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 Uh Uh Da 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 Dove andiamo? Oh Veloce Veloce Lasciala Dove dobbiamo andare? Che non lo so Non verrà nessuna uscita in sicurezza Dove sono i medici? Dai Ditemi dove devo andare Ah Perfetto Ok Ok Anche stavolta Dovremmo essere a posto Yeah Ho ucciso di più Ho offrito più danni al tank Stupendo Ah no no Che cacca dico No Sono l'ultimo Mmm Sono l'ultimo Però sono il primo Ok Va bene Quindi Per questo episodio è tutto Commentate Iscrivetevi a un bel mi piace E al prossimo episodio Ciao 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 Ciao